tutti, oggi voglio fare vedere la ricetta dei pancake. Allora, qua ho la ricetta e adesso ve la dico. Allora, 4 uova, poi 160 grammi di zucchero, poi 400 grammi di farina, poi 400 grammi di latte, poi 2 cucchiaini di lievito, poi aroma di mandorla e vaniglia, e poi dovete frullare tutto per bene, c'è scritto qui. Adesso siamo qui che adesso dobbiamo mettere la sola. Aiutatevi da un adulto, dovete prendere, da un adulto dovete mettere e dopo dovete fare così un attimino per ingredirlo un pochino. Dopo di che si aspetta un pochino e dopo con la paletta si può rigirare. Anche questo fatevelo aiutare da un adulto perché non penso che riuscite a farlo. Quando dopo vengono un po' di bollicine potete toglierlo, vuol dire che ho quasi cotto e quindi potete girarlo. E niente, adesso aspettiamo un pochino perché il fuoco si sta scaldando per bene. Dopo, quando vengono tante bollicine, si possono anche, come dire, si può anche raccogliere. Sì. Adesso ancora un pochino perché è troppo molliccio. Sì, aiuto, è caduto il coso ed è bellissimo. È troppo bello, sembra troppo piatto per la telecamera, ma non è. Sì, così non si vede che è troppo piatto. Adesso alziamolo. Aspetta, si mette quasi da un adulto. E voilà, guardate che carino. No, fermo, devi lasciarlo lì. Questa vi faccio vedere ancora la ricetta com'è ed è questa. Ve la faccio vedere così invece di ripeterla un'altra volta ve la faccio vedere. Dopo, se volete, si possono fare altri pancake. E dopo col cioccolato si possono, come dire, Farcire. Prendiamolo e lo mettiamo, sul piatto. Ciao ciao!